Musica Ciao a tutti ragazzi e benvenuti in questo nuovo video Telecubo Lucky Block su FIAR con Tech e Luna Ciao Google Lucky Block Team Team, Team Ragazzi oggi appunto andremo a fare le team ma siamo interi Quindi la cosa migliore da fare è dividersi e vedere chi sarà più lezzo Perché più bravo non ha senso, più lezzo invece si Contro tutti Quindi D, ci rividiamo in partita Ok eccoci finalmente in partita, mappa cubi che è la più lezza Allora io sono giallo, Tech è verde e Luna è blu Ma raga io sono in team da sola No Luna, cioè nessuno ti ha voluto proprio Luna questa è pesa È vero Raga, raga ce la farò, raga voglio per prima ma ce la farò Cioè sei da sola, nessuno ti ha voluto No Vorrei avere l'on No Questa è pesa Luna Ma in realtà c'era uno in team con me prima Appunto ha visto che era con te ha quitato Ha visto, ha visto No no non c'è più, non c'è proprio più nel server Cioè non c'è più Ha detto ma no io con Luna non ci voglio giocare Piuttosto smetto di giocare a Minecraft Ha venduto anche l'account Secondo me invece di schiacciare la cosa della screen ha schiacciato Alt F4 Raga ma da me uno, no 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 Oh mio Dio Ti ricordate quando giocavamo tipo nei server e dicevano Alt F4 kit speciale xdxd Raghi, raghi È capitata una cosa anomala Avevamo nel nostro spawn delle ragnatele perché erano spawnate in modo lezzissimo È una cosa bruttissima se non è la spada E poi è spawnato il buco nero che ha risucchiato via le ragnatele Cioè è stata una cosa anomala proprio Che sensazione bellissima Sì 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 Ma in questo video C'è un piccone Per spolverare tu non usi buchi neri a casa tua Beh è una cosa abbastanza onesta Per spolverare a casa di metano non ne basterebbero tre di buchi neri Chissà che ha in camera sua Tano Cosa non ho in camera mia Chi è che tu hai? Ah il mio amico questo qua Ah perché c'è quello lì che spara le frecciate Ma cosa tiri? Ma cosa tiri? Ma basta ragnatele oh Ma non c'è Oh il destructor Chi è che è di fianco a noi? Allora Quel marrone lì Io lo tiro Basta Ragnatele schifose Allora quindi io accanto ho l'una Che non attacco soltanto perché è da sola E dall'altra parte Povera l'una Ah dall'altra parte ci sono i nemici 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 seri Raga mi hanno lanciato una destructor Poverina E ora come farai? Eh ma? Bah Ma come tec? Eh non c'era nessun altro A parte che me l'hai lanciata nel mezzo dell'isola così Non mi hai colpito nemmeno il nucleo No lo so ma non volevo colpirti il nucleo Volevo farti uno scherzetto Oh che burlone Tec burlone No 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 questo è lo stecchino Questo è lo stecchino L'ho ucciso l'ho ucciso per fortuna Ma chi è questo qua? Allora una quantità Ma questo qua sta facendo un lavorone Il verde qua Mi sta facendo tutto il nucleo A modo Cioè Bene bene Tutto a posto Ho trovato il giusto Ragazzi io sono morto in un modo abbastanza lezzo Ma io ho bisogno Cioè non sono morto Sono caduto Ma ragazzi ma dove sono i picconi qua? Oh piccone Ecco appunto A me serve una tattica Non ci credo come posso Cioè veramente ragazzi Io ho delle cose che hanno knockback elevato Però non si può Non si può Perché? Perché tecchino lì Ma dai ma anche il coso lì Lo scheletro che c'ha lo scheletro Cioè sì lo scheletro Non sto stai scendo Tano Sto infazzendo Con Lucky Bo La prendiamo con Lucky Bo Boom No Porto Oh Turtle Lander Perché è bello Mannaccia Mannaccia Ragazzi Piccone con Silk Cioè adesso posso prendere i nuclei E rimetterli a posto Incredibile È la cosa più utile Guarda che è una lezzata pazzesca quella Lui crede di essere a posto E poi gliele rompi uno solo Però io avrei bisogno Molto simpaticamente Di un piccone Ok se i miei Quelli che stanno attaccando ora Non hanno trovato il piccone Non riescono a difendersi Perché non riescono a spaccare i blocchi Sono io il piccone di fianco Il piccone di fianco sei te Sì Aspetta che gli do un Lucky Bo A questo Che figo Mi ha detto delle robe belle Ciao pigliati il Lucky Bo Prenditi il Lucky Bo Lucky Bo Mori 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 Aspetta gli do il Lucky Bo Sì ragazzi Vabbè io ho tre mele d'oro Non c'ho niente Non c'ho Ragazzi non avevano trovato il piccone L'ho combinata Ragazzi l'ho combinata Sbam L'ho combinata pesa Eh pesa sempre tanto Si è ucciso Ah ma il rossi L'hai eliminato Che erano di fianco a me Eh eravamo tutti accanto più o meno Da una parte Va bene eh Ci sta Ci sta Quindi a questo punto C'ho solo l'una E qualcuno nel mio nucleo Non sono io Se non è il mio compare Eh mi sacchettano No io non sono Io sono nella mia isola Sono appena morto Guarda la chat E probabilmente Veramente l'amico di Tec Perché da me No no è qua da me È qua da me Eh se ne è appena andato allora Perché mi hanno colpito Non so dove Poi Ma poi Detti tipo se ti ha levato così poco E ne ho mai avuto appreso il nucleo Perché Eh non lo so Eh Cosa c'è? Aspetta ti do Non riesco nemmeno a capire da dove è entrato Non riesco a trovare l'entrata Gli ho scambiato le cose Mi ha dato una cosa bellissima Oh il piccone Ho il piccone ragazzi Ma tu tutto questo Ma anche il piccone mi hai trovato Grande Grande Tec Sempre forte Tec Assolutamente sì Ragazzi non riesco a capire da dove è entrato Cioè io devo scegliere O questo O quello Allora io però non so se attaccare Tec o Luna Perché Luna è da sola E Tec però Ciao Luna Cento di vita In due No no Vieni qua No non ce l'ho fatta Dove dove venire te Scusami Cos'è che c'hai? Mamma mia Cioè è armata fine ai denti Luna Sì eh Grazie per forza Sono sola Quindi ho Cioè o faccio così O muoio subito Ma muoio subito Lo stesso Porta la sua entrata No no Amico C'è un altro ossidiana Questo sta bardando Proprio lezzo Però questo qua Che sta salendo Ecco appunto Luna Eh Luna Che c'è C'è Etano Etano Mi devi chiamare Ok No c'era anche l'altro Io non ho fatto niente Certo siamo in due Pesa Questa pesa Però Ti ho rubato il diamante Io bardo raga Cioè non so veramente Che altro fare Io bardo Luna Va bene così Tanto sei da sola Non Cioè va benissimo così Seriamente Oh Ma no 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 Mi ha un po' preoccupato Devo dirlo Tano No Cioè che Non può Ma perché ora arriva Cioè dopo Che ti ho ucciso È arrivato tipo Il mio amico lì A tirare sparate A me Perché Sì a me È un genio Sì È un genio del male Lascia fare che lui Mi porta alla vittoria Eh sì adesso Chi sarà mai lui Comunque Tech Secondo me Dovremmo fare team Contro Luna Ma come Ma Ci devono dire Nome della nostra amicizia passata Passata perché non c'è più No vabbè Chi è che ci sta rompendo Eh Non è il mio È Luna È Luna Luna Ciao Aia Mi hai fatto malissimo Lo so Io di Ossidiana Raga Devi uscire da qua Sono già uscita No ma non Te l'omino Qua vai via Certo Uh cosa ho trovato Ma io c'ho l'Ossidiana Non devi preoccuparti Guarda Tac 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 C'è proprio Proprio ciao bimbi Ciao eh Sì ciao Io Non me la sento Questa No bimbi Troppe robe Troppe robe OP Vediamo qua cosa mi esce Adesso partiamo All'impossibile Io ho un sacco di mele OP Davvero? Sì Ne ho tre Uh bello Ho sporato l'albero qua Mi interessa Uh che bella cosa che ho trovato Cosa hai trovato? C'è il mover Una cosa bella Che non posso usare Perché non ho frecce Ah sì ce le ho Questo è a posto Qua come è messo? Io non so Se continuere a scavare Oppure no Ok mi sembra un ottimo lavoro Quello che abbiamo fatto Allora Io ora potrei cominciare Forse forse No dai No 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 dai Questo no Questo no Cosa? Sono morto In modo legzissimo C'è? Eh Ho failato qualcosa Che tristezza Io non voglio usare l'enderpearl Eh ho failato Come hai failato? Ho failato No raga mi stanno uccidendo No Luna Eh io ero da tech Eh Vabbè sono morta O è tech Sono morta Morta totalmente proprio Eh non c'è nessuno in base da me ragazzi C'è Ci sono solo io Sai perché non c'è nessuno in base da te? Perché sei scherza Luna Come sei scherza? È da sola poverina Eh De Eh vabbè sei da sola cosa vuol dire? Però mi ha lasciato un blocco Non lo puoi fare metano eh Cosa? Non l'ha fatto metano infatti Non puoi lasciare da sola Cioè è una ragazza poverina Ma guarda che non l'ho attaccata io eh Guarda che sono cose brutte Comunque mi ha lasciato un blocco È stato un gentiluomo Ma non sono stato io No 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 Pronto tech T'ho preso il diamante però Dai Sai cosa ci dovevo fare con quel diamante? Lo dovevo regalare a Luna Eh sì sì È come si romantico No non è vero Stavo scherzando Immaginavo tranquillo Ma dai ma che casino Ma è tutta incasinata la mia isola Cos'è? Allora E allora Mi devo fare casellezze Tech io te lo dico già due volte che mi attacchi eh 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 Cioè non posso andare da una donna Te l'ho già spiegato Vabbè Una donna sola povera Eh Povera di Ossidiana Con un solo Ossidiana Ma vai a morire proprio Guarda cosa ti combina Il metano Il metano si dice Vabbè il tano Che si combina cose Eh Che dici a fare? Perché sono malvagio Guardalo che falso che è Giuda Mi chiameranno Giuda Call me Giuda Say my name Ecco Chi è che ci sta rompendo? I am the one one ox Era soltanto per darvi l'alert L'alert pesa man Questo è l'alert Eh Dai Ma dai Windows alert Sì sì ovviamente Ovviamente Beh ci provo così Ok Chi è che ha tirato Dextractor nella vostra isola? No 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 La combina La combina Dai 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 Prendetelo Ma prendetelo cosa? Non è che sono un criminale Madonna Tano Eh? Olè Ciao metano No No dove vai? Guarda che ti cido Tanto Tanto Luna Ah era l'ultimo? Grazie Grazie Luna è rimasta con tre di vita Dovevo Tec Dovevo Dovevo No No Luna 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 Tanto Tanto Me la segno questa metano Tec Tec Eravamo rimasti tutti senza vita Tano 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 dove vai? Ma tu non sei il verde Perché c'hai i blocchi del verde? Ha messo Ha messo anche le trappole Ti hai capito metano? Luna vai di sotto Vai di sotto Stai fermo con quel jackie chancoso Stupido No Cosa sta facendo metano? Cosa sta facendo? Cavolo Con l'ossidiana Sale Veramente Metano Sei un lezzo assurdo Si chiama essere ricchi Cosa? Uh Un distraction Che ho fatto il sforzo Ma tu non sei il verde Ma il barche lì Non è il verde Che palle Luna Dove è? La smettiamo? Ah lo vedo il blu Lo vedo il blu Metano Lo vedo il blu Ecco E l'ho vista anch'io E l'ho vista anch'io Raga In tutto questo io ero da sola E sono rimasta per ultimo Nonostante mi avessero attaccato di brutto In tutto questo viva la tech Quindi ragazzi Abbiamo fatto una partita Lezzissima Ma andava fatta Perché siamo lezzini ovviamente Comunque Ovviamente I canali di luna E la tech Li trovate in descrizione Spero che il video vi sia piaciuto Io sono luna Lui è tech Ciao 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 Ciao